La nostra isola, progetto culturale ideato da Bruno Mancini, vi invita all'ascolto dei nostri video, un programma a cura di Roberta Panizza, con la collaborazione di Antonio Mencarini e Luciano Solla. Sigla di Nicola Pantalone. Progetto culturale La nostra isola, ideato da Bruno Mancini. Legge Antonio Mencarini.
dissi: odio chi dice che ho la testa in aria, odio chi dice che ho i piedi per terra, odio chi dice e non pensa, odio chi pensa e non dice, gli uomini non uomini, le donne non donne, i ricchioni non ricchioni, i preti che sanno ingannare, i politici che vogliono educare. Odio il Papa che non dà tutto ai poveri, la baldracca che non dà il culo, il segreto della Coca-Cola, il segreto giudiziario, il segreto di Fatima, quelli come me che ammosciano soltanto. Disse: ti uccido. Dissi: sarebbe la prima volta. Disse: odio chi non muore una sola volta. Dissi: provaci. Disse: ti piacerebbe. Dissi: no. Disse: non ti credo. Dissi: perché? Dissi: stupido, io sono Ignazio di Frigeria e d'Alessandro, io sono un'idea, io sono immortale. Non c'è più sogno nel mio destino. Ucciderete la morte come un chiodo al muro, il ricciolo biondo del pupo, dondolio di pesci tropicali. Accenderete la vita come un bagliore, un guizzo di serpente corallo, il canto di chimiche meduse. Nella mia vita il sogno, nella mia morte il dubbio. Friggi, le cozze della mia mente, patelle, scorfani, sconcigli. Sera di luglio, sera di luglio, ma Gary Cooper non lo saprà, e a me lasciasti il lume per la TV. Io forse ladro. Se il vento infiamma emozioni, se il vento trascina sogni, i miei pensieri, il vento, il sole, il mare, il sole, il vento, il sole, il mare, le stelle. Tu forse ladra, se il sole acceca dubbi, se il sole racchiude sospiri, i tuoi pensieri. I monti, i cuori, i fiori, i cuori, i monti, i cuori, i fiori, le stelle. Noi, forse ladri, se gli occhi inventano bambini, se gli occhi cambiano colori, pensieri, attese, attese, silenzi, silenzi, nuvole, attese. Attese, nuvole, silenzi, silenzi, le stelle. E quando il vento infiamma i dubbi e il sole raccoglie i sogni,
e quando gli occhi accecano emozioni, noi, ladri dei nostri ricordi. Quando sarà l'11 settembre, non venite a dormire nel mio letto. Sorpresi Giulia che volava, a braccia aperte, a gambe aperte, a bocca aperta, e se gridava, gridava fumo, e se piangeva, e se pregava, e se pensava, e se moriva, mancava poco. Cantate, cantate ragazzi del borgo, sui cordoli, sui giunti, fratelli dell'ultima speranza,
sugli alti tralicci, sulle creste dei vulcani, cantate. Un nuovo pallore mi comprime il viso, e ietto figli bianchi, vene varicose, passioni represse, al miele dei suoi peluzzi. Suonate, suonate ragazzi dell'Arso, quasi fosse domenica, senza fine e senza sonno. Fratelli di madri diverse, nelle serre che mutano fiori, suonate. Un nuovo tremito mi sconquassa le braccia, distillo liquidi salati, occhi annebbiati. Il mio senso di colpa contro l'audacia dei suoi capezzoli. Ballate, ballate ragazzi del porto sulle spolette di bombe afghane, fratelli di anni di provette, come serpenti nei boschi inceneriti, ballate. Un nuovo affanno mi smaneggia il petto, azzanno, lingua profonda, freddezza immensa, il mio orgasmo invadente tra le sue dita attorcigliate al fungo. Fuggite, fuggite dal borgo, dall'Arso, dal porto, mosche insaccate nei carburi. Fratelli di Ignazio, dal carnevale antico, falso e bigotto, fuggite. Un nuovo grido mi scatena l'anima senza prudenza. Andiamo. Come rinato, nudo e puro, nella sagra del peccato, al fuoco del tuo sguardo. Andiamo, oltre i velluti, verso un diario della follia, spingendo insieme gli anni. Andiamo. Acconcio in gabbia il polline che resta di limitate perversioni. Andiamo, sfiorandoti per essere l'uomo che scaglia la prima pietra. Andiamo, stringendoti per essere l'uomo che punta senza paura il dito. Andiamo, amandoti per essere infine uomo. Andiamo, e punto il dito. Si ricomincia. Se un giorno, se l'amo, il luccio, se faccio cosa, se fumo, se siamo, se l'ora rompe ancora un buco, se cerco fogli e cerco fogli, se vai. E Bruno stappa il Chianti. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno. Siamo giunti alla fine di questa nostra puntata. La speranza o la certezza è quella di avervi interessati, incuriositi, piacevolmente intrattenuti. Per parte mia, un caloroso augurio di grandi successi per i poeti proposti nell'antologia poetica Ischia, un'isola di poesia, e per tutti coloro che ne vorranno seguire le orme. Un saluto e un arrivederci a presto dal vostro Antonio Mencarini. Che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu e tutte le espressioni dell'amore io le leggevo dentro gli occhi tuoi, quegli occhi che parlavano di isole, di sogni, di musica.